E' quello lì che ha preso il panino più grosso di lui. Adesso c'è Rassi. No, povere. La lascia via andare, eh, con la porca che ha dato il piede. Guardalo, amore mio, come ho rischiato di non vederti più. Sì, insomma, ha romanzo il panino, amore, che arriva da un asilo quel panino, sai? C'è giù. Mauro c'è il detto, Mauro. Ah, lui ha detto che è rimasto impietrito dalla scena. E c'erò solo io a correre di qua e di là con una passa. Sai, il cane poi non è che ne seguiva una. Andava da uno, poi andava da un altro. Con una schezza. No, lui avrà detto, perché se qui è matto. Amore. Vedo che sei matto a te. Mi sento, vuole sparare pure. Amore, mi ha detto, amore. Ho avuto tanto paura, amore. Allora, ancora lei, vedete mai? Beca? No, no, no. No, no, no. Non è vera. Non so, è lato per la sopravvivenza, guarda. Guarda, amore, ma così non respiri però. Non respira per la nesa, per la nesa. Ma non lo so, se l'apertura si fa di vita. Ma non lo so, è l'apertura, però. Ma non lo so. Ho venuto lei, è qua. Mi so tutto da... Ma non lo so, me lo so sei... Mi so, me lo so, me lo so, mi so, mi so, mi so. Amore. Ma non lo so. Ma non lo so. Ma non lo so, mi è la voce. Ma non lo so. Ma non lo so. Felicia, ma come è che è l'espituto a fiume? Amore, bello.